Cerberus è un animale con 3 teste e poi abbiamo solo 2 record, quindi in realtà la terza testa sarebbe formata un record. Dopo il record dell'ora di Cerberus, confrontandoci con il nostro ciclista, Diego Colombari, l'obiettivo del team si è spostato nel raggiungimento del record dei 10 km. Questa sfida è diversa sia dai 200 metri lanciati che dal record dell'ora. C'è un aspetto decisamente più strategico. La pista in cui tenteremo il record, infatti, è l'High Speed Track di Stellantis a Balocco, che è una pista lunga tra i 7.631 e i 7.800 metri, comprensiva di 3 curve con raggi diversi e banking. Le caratteristiche del tracciato, dunque, ci impongono un percorso composto da un giro completo in pista, a cui si vanno ad aggiungere 2,3 km di un secondo giro. Grazie ai dati di telemetria dei test effettuati lo scorso anno e del record dell'ora dello scorso ottobre, siamo in grado di proporre all'atleta, ai cronometristi e alla World Human Powered Vehicle Association i migliori punti di partenza e di arrivo per noi. Uno degli aspetti a cui stiamo dando più attenzione è il peso di Cerberus. Con gli anni, a causa di interventi di miglioramento strutturale ed efficienza meccanica, il nostro prototipo ha acquistato del peso in più rispetto a quello inizialmente previsto dal progetto. Ovviamente, come per ogni sport di velocità, maggiore è il peso, maggiore è lo sforzo che il motore, nel nostro caso il ciclista, deve compiere per accelerare in partenza. Per questo motivo, negli ultimi giorni stiamo lavorando su versioni alleggerite di alcune componenti poco sensibili, mantenendo l'efficienza meccanica, però minimizzando il peso e l'inerzia in partenza. Per semplificare i lavori in pista, il prototipo deve essere già stato testato a sufficienza nei giorni precedenti al tentativo di record, così da arrivare già pronto per l'utilizzo. Appena scaricato Cerberus, le operazioni sono poche. Gonfiaggio degli pneumatici, check dei sistemi elettronici, del cambio e della trasmissione. Riguardo quest'ultima ci siamo anche riservati la possibilità di fare un rodaggio, in modo tale da scaldare il gas utilizzato nei cuscinetti dell'albero di trasmissione, ma alla fine non ce n'è stato bisogno. Una volta assicurati del corretto funzionamento del prototipo, Diego può iniziare a scaldarsi, per poi posizionarsi in pista dove viene carenato. La disciplina dei 10 km è una prova che si pone a metà tra una prova di endurance e una di sprint. Per questo motivo, infatti, ci siamo preparati per poter utilizzare entrambi i relativi assetti aerodinamici. Il
Il primo, quello sviluppato per il record dell'ora, prevede l'assenza del plexiglass davanti alle telecamere e il codino rialzato di qualche centimetro. In questo modo l'area in ingresso attraverso il foro e in uscita attraverso l'apertura posteriore garantisce un buon ricircolo d'aria all'interno dell'abitacolo. Tuttavia viene peggiorata l'aerodinamica. Il secondo, quello da sprint, prevede invece il plexiglass montato e il codino completamente chiuso, aumentando le prestazioni di Cerberus ma peggiorando le condizioni all'interno del cockpit. Si ha per questo un aumento di temperatura e di umidità. Al mattino siamo partiti con l'assetto da endurance, mentre nel pomeriggio, in accordo con Diego, abbiamo cambiato la configurazione aerodinamica per poter fare il secondo tentativo con quella da sprint. Una volta montata la configurazione da sprint e effettuati i primi check sul prototipo, Diego è pronto per entrare in pista. Adesso l'obiettivo è quello di migliorare il tempo del mattino, ovvero dei 14 minuti 18 secondi 96 centesimi, ma con un assetto aerodinamico più prestante. Il risultato lo lasciamo alle immagini.